L'inferno si risveglierà. Diamo al mondo un assaggio di quello che lo attende. Ti stavo cercando, Tom Ward. È l'uomo delle mie visioni. Tu sei il settimo figlio di un settimo figlio. Le nostre città sono cadute. Tu puoi porre fine al regno delle tenebre. Tutto quello che serve è dentro di te, figlio mio. Riportamelo vivo! È una promessa che non posso fare. Nel mondo in cui vivi adesso, leggende e incubi sono reali. Esattamente che facciamo? Combattiamo le tenebre. Ovunque si celino. Come si combatte quello? Non si può! Si scappa! Il mio potere è più forte. Mia regina! Il mondo degli uomini cadrà. Se vedi una strega, uccidila. Non siamo tutte cattive. L'oscurità è in te. Io non sono come voi. Tu e io governeremo il mondo. Sarà la prova più importante. Ponesciti a noi. Mostrami chi sei! No! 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 No!